Così, di ponte in ponte, altro parlando che la mia commedia cantar non cura, venimmo, e tenevamo il colmo, quando restammo per veder l'altra fessura di Malevoce e gli altri piani di vari. E vidi la mirabilmente oscura, quale dell'arzenata dei veneziani bolle l'inverno alla tenace pece, a rimpalmare i legni loro non sani che navigar non ponno, in quella vece che fa suo legno nuovo e chi ristoppa le coste a quel che più viaggi fece. Chi ribatte da proda e chi da poppa, altri faremi e altri volge sarte, chi terze ruole al timon rintoppa. Tal non per fuoco, ma per divinarte, bollia là giunse una pecola spessa, che imbiscava la ripa d'ogni parte. I vede a lei, ma non vede in essa mai che le bolle che il bollor levava, e gonfia tutta e risiede compressa. Mentre io laggiù fisamente mirava, lo duca mio dicendo: guarda, guarda! Mi trasse a sé dell'occhio dove io stava. Allora mi volse, come l'uomo cui tarda di vedere quel che gli conviene fuggire, e cui paura subita sgagliava, che per vederlo mi indugia al partire. E vidi dietro a noi un diavol nero, correndo su per lo scoglio venire. Ah, quanto era nell'aspetto fero, e quanto mi pare nell'acqua acerbo, con le ali aperte e sopra i piedi leggero. L'omero suo, che era acuto e superbo, carcava un peccator con ambolante, e qui tenia dei pieghi ermito al nervo. Del nostro ponte disse: oh, mare grande, ecco un degli anziani di Santa Zita. Mettete il sotto, che io torno per anche quella terra che ne vedi fornita. Ogni uomo, ve barattiere, fuor che conturo. Del nome che arriverà, e si va ita. Laggiù il buttò, e per lo scoglio duro si volse. E mai non fu mastino sciolto con tanta fretta a seguitarlo furo. Quel s'attuffò e tornò su convolto, ma i demon che nel ponte aver coperchio, gridar: qui non alloco il tanto volto, qui si nuota altrimenti che nel secchio. Però, se tu non vuoi i nostri graffi, non far sopra la pegola soverchio. Poi l'addentar con più di 100 raffi, disse: coperto con denti e coi barbi, sicché se puoi, nascosamente a capo. Non altrimenti i cuoci a loro vassalli fanno attuffare in mezzo la caldaia la carne con gli uncin perché non galli. Lo buon maestro, a ciò che non si taglia che tu ci sia, mi disse, giù t'acquatta dopo uno scheggio che alcun schermo taglia, e per l'offension che mi sia fatta non tener tu chi ho le cose conte, perché altra volta fui a tal baratta. Poscia passò di là d'alto del ponte, e come il giunse sulla ripa sesta, mestier gli fu d'aver sicura fronte. Con quel furore e con quella tempesta che escono i cani addosso al poverello, che di subito chiede ove s'arresta, uscirono quelli sotto al ponticello e volse contro lui tutti i runcini. Ma il gridò: nessun di voi sia bello, innanzi che runcin vostro mi pigli, traggasi avanti l'un di voi che voda, e poi da conciliarmi si consigli. Tutti gridarono: bada! Ma la coda! Per cui si mosse, e gli altri stettero fermi, e venne a lui dicendo: che li approda? Credi tu, ma la coda, a qui vedermi esser venuto? Disse il mio maestro. Sicuro già da tutti i vostri schermi, senza voler divino e farlo destro? Lasciala andare, che nel cielo è voluto ch'io mostri altrui questo cammin silvestro. Allor li fu l'orgoglio sì caduto, che si lasciò cascare un cima a piedi, e disse agli altri: ormai non sia peruto. E il duca mio a me: o tu che siedi tra gli scheggioni del ponte, quatto quatto, sicuramente ormai a me ti riene. Perché io mi mossi, e a lui venni ratto, e i diavoli si fecero tutti avanti, sì che io temetti che tenesse il patto. Così vidi io già dei miei elefanti che uscivan patteggiati di caprona, vedendo se tra nemici cotanti. I m'accostai con tutta la persona lungo il duca mio, e non torceva gli occhi dalla sembianza loro che era non buona. E chinava le raffi e... vuoi che il tocchi? Diceva l'un con l'altro. Un sol groppone! E rispondia: sì, fatemi a pochi! Ma quel demonio che tenia sermone col duca mio si volse tutto presso e disse: posa, posa, scarmiglione! Poi disse a noi: più oltre andar per questo iscoglio non si può,
però che giace tutto spezzato al fondo l'arco sesto. E se l'andare avanti a cui vi piace, andatevene su per questa grotta. Presso è un altro scoglio che via face. Ieri, più oltre 5 ore che quest'otta, 1266 anni compie, che qui la via fu rotta. Io mando verso là di questi miei, a riguardarsi alcun se ne sciolina. Gite con loro, che non saranno rei. Tra Chiavante, Alichino e Calcabrina. Cominciò egli a dire. E tu, Cagnazzo e Barbariccia, guidi la decina. Libicocco venne oltre e Draghignazzo, Cigliatto Sannuto e Graffiacane, e Farfarello e Rubicante, pazzo. Cercate intorno le boglienti pane, costoro sian salvi fino all'altro scheggio, che tutto intero va sopra le tane. Ome maestro, che è quel chiveggio? Diss'io, del senza scorta andianci soli se tu sai ir. Chi per me non lacheggia, se tu stessi accorto come suoli, non vedi tu che di grigni hanno i denti e con le ciglia ti minacciano voli? Ed egli a me. Non può che tu paventi, lasciali di grignare pure allo segno, che i fanno ciò per gli lessi dolenti. Per l'argine sinistro volta dienno, ma prima aver ciascun la lingua stretta coi denti, verso l'orduca per cenno, ed egli avea del cul fatto trombetta.